E poi un giorno all'improvviso scopri di esser diventato uomo. I tuoi confini si sono estesi. I pensieri tormentosi di un ego suscettibile alle offese, impaurito e solo, animale braccato, spiagiscono come tracce di sangue lavate in acqua pura. Al loro posto un silenzio di grazia che non giudica, osserva solamente. Ama il non amabile, giustifica l'ingiustificabile, perdona l'imperdonabile, ammantando le umane follie nelle candide coltri della redenzione. I tuoi confini sfiorano l'orizzonte che senza sosta procede, offrendo al tuo sguardo paesaggi nuovi e nuovi tramonti, nuovi motivi per continuare a credere.